Ok, pronti. I miei fratelli... No, no, da capo, da capo, da capo, sì, da capo. Mi chiamo Rola e so spagnola Per imparare l'italiano vado a scuola I miei fratelli son tutti belli E' più piccino imperatore della Cina Cina, Cina, cocodè Questo è per me Questo è per te e questo è per chi non c'è